Io faccio un montaggio con tutte le bestemmie e basta adesso, giuro, giuro Sponsorizzato da Radio Maria Mi sembra il mondo qua dentro, cazzo, roba, vabbia Li vedi i paletti? No Ah, pac Vengono dei bloopers bellissimi secondo me Dio Ti vedo tutti noi che bestemmiamo? Assolutamente Macchine, macchine, macchine Nota Tanto il montaggio non lo fa, nero Ma hai cominciato il college? E porco, due, tre, quattro Cammina letto, Dio c***o Dio c***o dopo questa se non prendo un fottuto stabilizzatore Dio c***o Dio c***o, 600 euro meglio spesi della mia vita Dio c***o C***o Dio, vai Destra, destra, destra La mia sinistra, porco Dio C***o Dio Orecchia, la Madonna Dio Che c***o vuoi? Orecchia, mettilo dritto Dio, prendimi dentro il frame Dio c***o Macchina Ah Che c***o vuoi? Che c***o suoni? P***o Dio Perché si è spenta con la p***a? C***o Dio Siete gay Via Sto parcheggiando così? P***o Dio P***o di un Dio C***o Dio E la Madonna di Cristo P***o C***o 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 c***o, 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 c***o Che arriva a Dio Corri Via, via, via P***o Dio Corri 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 Vai dicevi orecchia Madonna Non ci vede un cazzo Io sto recando eh Porco giura Rikki Quando è che devo prendere? Quale? Che pessima idea Lascia la rigomare homo Devo andare a ricottolare con lui Com'è la mia nuca La nuca è un coglione E io ti ricordino Vai E' una donna di dio Che idea del cazzo Stavo registrando? Si Ti conviene aver registrato Ti conviene in dio di aver registrato La prima Con le scarpe Dio Ma perché tu mi hai registrato Dio Ti bagniamo il vestito Dio Dio Vero? E' gang E lei me lo sa Fanculo i satelliti e tutto quanto Dio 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 Ci Cazzo Tu sei, ti cagli il mano a vedere questo fuori di testa Adesso Non fa 18 secondi Adesso ti urlo via Strattoni, fresa, su Continuate, no, continuate, no, continua, no, non guardarmi, io urlo, non guardarmi Cuore della rubina Devastazione Strattoni Strattonini Chiappala Casino, soffoca, soffoca, soffoca Pausa, sei morta Devastazione E aperti, fissi Te cazzo, Federico Perfetto, perfetto, oro cazzo Muoviti, girati, guardati in giro Prendila, tirala fuori Con tutto quel tempo che vuoi Non tirare su la scatola Prego Morta, lascia che caschi Però devi tirarlo su, devi prenderlo Ma non adesso, la giriamo dopo Tutta quella di Ines adesso Prendila, la giriamo Prendila, la giriamo